fammi fare i complimenti. Grazie. Perché hai fatto una partita tutto cuore, cioè si vedeva proprio anche il modo di non mollare un secondo, anche nei momenti tipo quando c'è stato Agostini che si è fatto male, sei stato tra i primissimi, anche se tu eri dall'altra parte del campo, ad accorrere da lui. Quanto è importante il cuore in situazioni come queste, in una settimana come questa? Beh, innanzitutto buonasera a tutti. Il cuore è tantissimo perché alla fine sei all'interno di una famiglia, Bravo. cioè, ti vedi tutti i giorni, fai allenamento tutti i giorni e se qualcuno ha un problema la squadra lo aiuta, soprattutto quelli che vengono da fuori. E poi volevamo giocare bene per ricordare sia Marco che la moglie di Fausto Pozzan che è mancata in questi giorni. E niente, ci servivano 3 punti importanti per i play-out, per arrivare il meglio possibile. Paghiamo ancora degli errori da principianti, io in primis, però dai, Senti, non abbiamo fatto una brutta prestazione. no, tutt'altro, guarda che lo dico proprio di tutto, uscire tra gli applausi del Pala dal Lago non è facile, credimi. Giocare qua, Com'è? quella storia che hanno a vedere tutti gli scudetti che ci Tu sai sono che lì lì. dietro, tra i tifosi, lo dico, c'era un certo Mino Battistella, l'hai visto sì, lo conosco che a bene. Breganze qualcuno conosce, insomma, Lo giusto? conosco bene, infatti mi ha salutato subito. Eh. Il primo time out mi ha fatto i complimenti, già mi ha fatto il pollice e poi giocare qua. Fa piacere però quando, come lo so, è giocare una storia. in Serie A e vedere, che ne so Sì. io, Zico che ti dice ok, tutto a Sì, posto, vero? esatto. Senti, in bocca al lupo per tutto. Grazie il lupo, E grazie buon mille. rientro a Grazie. Breganze davvero. Grazie, davvero. arrivederci. Alla settimana prossima, grazie a tutti da Palla dal Lago.